A Lubiana con le truppe d'occupazione. Lubiana è la capitale della piccola Slovenia ed è stata sempre nemica in ogni tempo degli intrighi e delle congiure serbe. Le nostre truppe in vista della città. Molto fumo e poco arrosto. Serbi in fuga hanno incendiato pagliai e fienili. Nei sobborghi di Lubiana. I soldati sfilano in perfetto ordine per le vie del centro. L'ex comando militare serbo, sede del nostro comando di presidio. Il federale di Trieste, recatosi a Lubiana per provvedere alle prime necessità cittadine. Sul castello della città sventola il tricolore. La nuova provincia annessa all'Italia. Lubiana conta oltre 59.000 abitanti ed è centro ferroviario importante, mercato agricolo di tutta la regione, città industriale e come capoluogo della cattolica Slovenia ha attorno a sé una grande zona di influenza. Oltre l'università possiede istituti medi, una ricca biblioteca di Stato e svolge una intensa attività scientifica per mezzo di varie ed attive società culturali. Ritirandosi dal fronte orientale, i serbi provocarono parecchie interruzioni sulla linea a doppio binario Postumi a Lubiana. La più grave fu quella di Borovnica, dove la dinamite interruppe 183 metri del grandioso viadotto, ideato e costruito nel 1857 da un italiano, demolendo 9 arcate. Mentre le ferrovie dello Stato provvedevano a ripristinare le arcate lesionate, il reggimento Genio Ferrovieri incominciò il 1° maggio il lavoro, sgomberando 12.000 metri cubi di macerie e gettando 1.300 metri cubi di calcestruzzo. Il montaggio del traliscio metallico fu compiuto in soli 22 giorni, grazie all'addestramento tecnico e all'abnegazione di ufficiali e soldati del nostro reggimento ferrovieri. Il ministro delle comunicazioni ha inaugurato il ripristino della linea Lubiana-Trieste. Inquadrati alla base del viadotto, i genieri rendono gli onori. Il ministro delle comunicazioni, accolto festosamente alla stazione di Borovnica, va ad ispezionare il viadotto. Il primo treno italiano sulla linea Postumi a Lubiana varca il nostro confine e per Rakek e Planina giunge a Longati. In soli 8 giorni lavorativi il 6° battaglione ferrovieri, superando ostacoli d'ogni sorta, ha ricostruito il ponte e ripristinato la linea. La giornata dell'esercito a Lubiana si è celebrata con una imponente manifestazione militare. Le divisioni italiane che hanno partecipato all'occupazione della Slovenia, schierate lungo la Zelovska cesta,
sono passate in rassegna dal comandante della seconda armata. Sono 9.000 uomini con alcune centinaia di cannoni ed altrettanti automezzi. Successivamente le truppe hanno sfilato lungo il viale della Blajvazova. I granatieri aprono la marcia. Seguono i fanti del secondo reggimento. Ecco gli alpini dei battaglioni Valpellice, Valcenischia e Valtoce. Il terzo battaglione Camicie Nere, con rappresentanza del 4° e del 38°. Non meno di 30.000 persone sono accalcate nella Blajvazova e nelle vie adiacenti per assistere alla sfilata. L'11° Artiglieria di Corpo d'Armata. Il Genio Radiotelegrafisti, i carri officine. I pontieri.